Aiutami ad essere una benedizione maggiore per il mondo, fare la differenza. Come dice Elaine, tutti vogliono cambiare il mondo, ma nessuno vuole lavare i piatti. Dove iniziamo il cambiamento del mondo? Dentro la nostra casa. Saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno, buongiorno, buongiorno Chiesa. Siete tutti benvenuti. Volevo sapere se c'è qualcuno che è qui per la prima volta e chiedo solo di alzare la mano perché possiamo riconoscere. C'è qualcuno oggi che è qui per la prima volta? Tutti già sono stati benvenuti. Che bella mattina insieme. Ragazzi, per domenica prossima, sabato prossimo, avremo la Youth Night com la Chiesa di Biella, com la Youth di Biella, sarà bellissimo. E domenica il pastore, che è il pastore della Youth a Biella, resterà e predicherà qui in chiesa. Quindi vi preparate per domenica prossima che avremo questo ospite. Tutto a posto. Poi anche ricordarvi della One Conference che si avvicina, ragazzi. Il 30 aprile inizia, sarà fino a 3 maggio. Per il gospel di 3 maggio non sappiamo ancora se lo faremo pomeriggio, se lo faremo mattina, dipende di quante persone andranno nella conference, e speriamo che tutti, perché è veramente evento una volta all'anno che segna la nostra vita, rafforza la nostra fede, anche l'unità della Chiesa, amen? E una ultima cosa che devo dirvi, ragazzi, che non abbiamo ancora la locandina perché siamo ancora nelle riunioni di organizzazioni, che questo anno a Bergamo avremo la Marcia per Gesù, ragazzi! Il 23 maggio, pomeriggio, non abbiamo ancora gli orari definiti, ma si partirà dalla stazione in direzione alla città alta. Quindi saranno diverse chiese di Bergamo che saranno uniti, saremo tutti noi lì, il popolo del Signore, a fare questa marcia per Gesù. Ragazzi, che bella cosa, che bello questo, che bello essere parte insieme ai nostri fratelli in questo tempo bellissimo. Finito? Adesso chiamo il mio amato pastore per pregare per me, perché se io sono qui è perché ho la sua approvazione, vero amore? Autorizzazione. Versate le vostre mani qua. Amen, Signore, papà, grazie. Grazie per questa mattina, Signore, grazie papà per quello che tu già hai fatto questa mattina nel nostro cuore, Signore, per quello che tu già hai parlato e lo sappiamo che c'è ancora, e ancora, e ancora, Signore. Quindi ti chiedo, Signore, versa su Pastor Andrea la tua autorità, Signore. Che lei possa essere la tua bocca su questo palco, Signore. Che attraverso lei, Signore, tu possa toccare il profondo del nostro cuore, Signore. Papà, io ti chiedo, Signore, versa su di lei ancora di più di quello che tu vuole parlarci, Signore. Dio, nel nome potente di Gesù, adesso ancora una volta ti chiedo la tua autorità sulla vita di Pastor Andrea, in nome di Gesù. Amen. Alleluia. Amém, amém, aleluia. Riprendiamo qua.
Questa settimana, ragazzi, non è stata una settimana facile. Vi confesso questo. E metà della settimana Pastor Alex mi chiede di predicare. E io dico, allora, Signore, cosa devo dire alla tua Chiesa? Ho provato ad scappare. Sì, bene, mi ha ricordato. E niente, prima abbiamo un'altra cosa oggi molto speciale che mi stavo già dimenticando. Volevo chiamare Aisel, che ha una testimonianza da condividere con noi, qualcosa da dire alla Chiesa. Vieni qua, carissima. È strano da questa parte. Allora, prima voglio ringraziare ai pastori, grazie per la fiducia. E mi presento, mi chiamo Aisel, magari non tutti mi conoscono, ma io conosco tutti voi, le vostre facce, i nomi no. Prima di dare la testimonianza voglio fare un'anteprima. Praticamente non so se conoscete come si coltiva il grano, quando si semina e quando si raccoglie. Il grano si semina tra ottobre e novembre e si raccoglie a giugno e a luglio. Quando si semina il grano, il mio paese è quello invernale, arrivo dalla Bulgaria. Le temperature sono bassissime, arriva a meno 15, meno 20. La notte arriva anche a meno 25. Il grano quando si semina sottoterra quando arriva inverno, quella temperatura bassa, la neve alta, altissima, quella pesante, aiuta seme a fare una cosa che serve proprio a avere l'abbondanza. Devo leggere perché adesso mi sono emozionata, come si chiama? Allora, si chiama vernellazione. È proprio un modo che il seme passa da un shock freddo. Passando da questo shock freddo, poi arriva la primavera, si scioglie la neve, dà quella umidità giusta e lo fa crescere. Poi arriva crescendo, arriva d'estate, da un estremo passa a un estremo alto. Devono essere le temperature altissime, 36-38, la temperatura secca per far raccogliere, così i semi non sono umidi, sono secchi e così si raccoglie il grano. Allora arriva la mia testimonianza. Un anno fa, quando sono arrivata in questa chiesa, circa un anno fa, Dio mi ha fatto vedere il mio cuore congelato, come un seme, come un grano. Ero proprio congelata. Mi ha fatto riflettere su tutto questo che vi ho fatto, cioè che vi ho raccontato. Avevo il cuore veramente congelato. Non avevo voglia di parlare con nessuno. Non avevo voglia di avvicinarmi a nessun cristiano. E penso che parecchi qua si sono accorti. Io avevo messo una barriera tra voi, non volevo nessuno, però dentro in me c'era questa voce profonda, sotto, diceva alzati e vai, alzati e vai. Io non avevo voglia di venire in chiesa, ma non solo qua, in generale non volevo venire da nessuna parte, però ho ascoltato questa voce. È arrivata la neve su questo grano, si è sciolta, è cresciuto questo grano, è arrivata anche la temperatura alta per avere e raccogliere il grano. Grazie a voi, grazie a tutti quanti, io sono guarita. Sono guarita
perché ho trovato persone, quello che cercava mio cuore. Mio cuore cercava la semplicità, la umiltà. Cercavo una persona, cioè quando Past qua diceva, come si dice in italiano? Per me è stata una guarigione. Voi non mi avete criticato come ero vestita, non mi avete criticato come erano i miei capelli, come parlavo, non mi avete criticato mentre prendevo la mia borsa e scappavo. Voi mi avete accettato così, come ero. E questa è stata la mia guarigione. Io non mi sono sentita giudicata da parte vostra. Questa è oggi, io sono guarita, grazie a voi. Grazie veramente a voi, alla vostra semplicità. Così come, cioè, voi mi avete accettato e avete detto, ok, sei qua, noi lodiamo, adoriamo Dio. E fallo con noi. Voi questo avete fatto. E volevo aggiungere una cosa, che in qualsiasi stagione ci troviamo nella nostra vita, sia inverno, sia d'estate, adesso li associamo a questo, no? Noi possiamo seminare e possiamo anche raccogliere, non importa in quale stagione siamo. L'altra cosa che voglio aggiungere a questa testimonianza, che per me, penso che per tutti quanti, che noi abbiamo le nostre ferite, non so, il mio era senso di colpa, io mi sono liberata da un senso di colpa, ma alcuni possono essere abbandono, tradimento, qualsiasi cosa che noi abbiamo nel nostro cuore. Quando Dio ci toglie questa cosa, per noi è una nuova stagione. Arriva la nuova stagione per noi, perché noi andiamo in un livello successivo. E arrivata questa nuova stagione nella mia vita, spiritualmente, perché sono guarita, però è arrivata anche nella vita reale. Cioè io dico adesso, purtroppo, però da una parte credo che dove vado, Dio è con me, in qualsiasi posto io vado, Lui è con me. Ci dobbiamo trasferire per motivi di lavoro di mio marito. E quindi questa settimana, poi ci sarò anche prossima settimana, saranno ultimi qua. Cioè, vengo a trovarmi ben volentieri. Cioè, perché veramente avete lasciato questo senso di colpa era molto, da molti anni, molto lunga, e grazie a voi, a tutti quanti qua, perché io non ho visto giudizio da nessuno, per questo ho detto non conosco i vostri nomi, ma conosco le vostre facce, i vostri sguardi, io li conosco. Non mi ricordo cosa stavo dicendo. Che ci trasferiamo, però di certo tornerò a trovarvi ben volentieri. Questo è. Grazie a te. Grazie della testimonianza. Sei speciale. Amém. Amém. Resta qua che preghiamo con te. Quindi per noi sentiamo questo cuore stretto, perché lei deve andare, deve trasferirsi, ma siamo felici per quello che il Signore ha fatto mentre lei era qui insieme a noi. E tu sei veramente preziosa, ti ho detto questo diverse volte e tu sai che è vero. E come è bello sentire la testimonianza, come il Signore ci guarisce mentre siamo collegati al corpo. Amen. E voglio chiedervi di alzare le mani nella direzione di Aidsel
e benediciamo questo tempo nella sua vita, questo trasferimento. Signore, noi vogliamo ringraziarti, papà, con tutto il nostro cuore, Signore, per la vita di Aisel, per il suo cuore, Signore, per quello che tu hai fatto, Signore, perché soltanto la potenza del tuo Spirito Santo può portare guarigioni, può portare questo amore, può portare questa liberazione, Signore. Grazie, papà, per il modo come tu li hai fatto sentire, Signore, perché non siamo stati noi, Signore, ma è la tua presenza in questo luogo, Signore, e nelle nostre vite, attraverso della nostra vita, Signore. Ti ringraziamo per tutti i miracoli che io so che ha vissuto e vivrai ancora, Signore, perché tu conosci quali sono i desideri del suo cuore, Signore. E tu sei un Padre così buono che hai piacere in soddisfare i desideri dei cuori, Signore. È questo che noi dichiariamo, Signore, dichiariamo la tua benedizione sulla vita di Aisel, del suo marito, Signore, e la tua benedizione in questo nuovo luogo, in questa nuova città, in questa nuova stagione, Signore, nel nome potente di Gesù. Amen. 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 Alleluia. Alleluia, che bello. Questo è il nostro Signore meraviglioso. E come è bello sentire che Lui è vivo, è qua e continua a fare miracoli, continua a guarire. Un'altra cosa, ragazzi, che mi sono dimenticata, del nostro digiuno. Ci siete in digiuno stamattina? Come abbiamo convocato l'assemblea per il digiuno, come Pastor Alex ha letto in Gioele, siamo in digiuno. La parola dice che dove c'è unità, il Signore riversa le sue benedizioni. E siamo insieme in questo digiuno fino a venerdì, rinunciando, ragazzi, un pasto al giorno, quindi fattibile a tutti. Rinuncia a un pasto al giorno fino a venerdì. Venerdì faremo digiuno durante tutta la giornata e la sera nel nostro Big Life ognuno porterà un piatto da condividere e consegneremo questo digiuno insieme al Signore. Amen. Partiamo alla nostra parola di questo giorno, quello che il Signore ha preparato. Come dicevo prima, Pastor Alex mi ha chiesto e io all'inizio veramente ho resistito un po', però lui ha insistito e io dicevo: Signore, ma tu stai parlando tante cose in questo periodo, ma non sento che nessuna di queste cose sia da condividere, non adesso. Perché ci sono cose che il Signore condivide con noi e dobbiamo generare questa parola, mangiare questa parola, gustare questa parola prima di condividere con la Chiesa. E ho pregato: Signore, se tu non mi parli esattamente quello che devo dire, non dirò nulla. E il Signore mi ha parlato così chiaro di un qualcosa che Lui mi faceva ricordare da qualche settimana, della storia di un personaggio che leggeremo insieme. E vi dico, ragazzi, che ieri è stato per me così bello la giornata, perché ieri ho passato tutta la giornata dentro la mia camera, nel posto che mi piace di più a casa mia, che nella mia scrivania, con la Bibbia, con la presenza del Signore. E io ho gustato ancora una volta questo cibo che veniva dal Signore. E io voglio condividere con voi e io dichiaro che questo sarà un cibo fresco anche per voi, un alimento per la Chiesa. Amen. Chi desidera sapere quale tipo di preghiera Dio risponde? Tu sai qual è il tipo di preghiera che Dio risponde? Chi vuole sapere stamattina che tipo di preghiera Dio risponde? La Bibbia ci mostra che Dio risponde alle preghiere, sì o no? Sì. Ma non sempre nel modo in cui immaginiamo, sì o no? Vero. A volte chiediamo che Dio ci parli, ma Lui non ci parla. Lui agisce nelle circostanze.
Possiamo pensare, per esempio, a Giona. Giona, mentre era dentro il pesce, ha gridato al Signore, ha pregato chiedendo liberazioni. Però Dio non ha risposto direttamente a Giona. Dio non ha parlato con Giona. Ma Dio ha parlato con chi? Con il pesce. E ha detto al pesce, vomitalo. E il pesce lo ha vomitato. Quindi questo ci insegna che anche quando non stiamo sentendo Dio, Lui sta già operando. Non vuol dire che Lui non sta facendo nulla. E la scrittura dice anche, chiedete e non ricevete, perché chiedete male, per spendere nei vostri piaceri. Giacomo 4,3. Questo ci mostra anche che il problema non è Dio, ma il modo in cui chiediamo. Le preghiere che sono sempre centrate in noi stessi, nei nostri bisogni, invece di essere centrate nella volontà di Dio. È vero o no? Abbiamo anche un altro esempio potentissimo di preghiera che l'ultima volta che ho predicato l'ho portato e lo porto ancora una volta e penso che sarà uno dei testi biblici che io porterò per tutta la mia vita, che è del centurione che aveva il servo malato, è arrivato da Gesù e ha chiesto la guarigione del suo servo. Però quest'uomo non solo chiede, ma comprende una cosa molto, molto profonda. Lui riconosce l'autorità di Gesù. Quindi, quest'uomo dice la parola che lui arriva da Gesù e dice: anche io sono sotto autorità e ho anche persone che sono sotto la mia autorità. Quindi lui qui porta un principio di riconoscere l'autorità e lui non pretende nulla da Gesù. Lui non pretende che Gesù vada fisicamente a fare quello che lui voleva. Lui riconosce l'autorità e dice a Gesù: basta una tua parola. Lui credeva nella potenza di Gesù. E Gesù, meravigliato da questa fede, cosa lui ha risposto? Va e come hai creduto ti sia fatto. Questo testo è in Matteo 8. E qui scopriamo quindi con questo centurione un principio fondamentale della parola di Dio, che la preghiera che Dio risponde nasce da un cuore che si sottomette alla sua autorità e si fida della sua parola, anche senza vedere. Amen, Chiesa? Questa è la preghiera che Dio risponde. Quindi, ragazzi, la preghiera non è magia, non è perché dichiariamo il nome di Gesù. Dichiarare il nome di Gesù vuol dire sia fatta la tua volontà. Quindi, la preghiera prima di tutto è una relazione che abbiamo con il Signore. Il Signore sa già quello che abbiamo bisogno, ma Lui non vuole le nostre parole, Lui vuole noi stessi insieme a Lui, vuole questa relazione, non un scambio. Amen? Perché noi siamo figli, non siamo mendicanti. Come ha detto Elaine all'inizio, a volte non abbiamo ricevuto alcune cose perché non ci serve veramente. Perché il Signore non lascia mancare nulla ai Suoi figli. Questa è una promessa nella Sua parola. Quindi, quello che abbiamo bisogno, riceviamo da Lui. Amen? Prima di leggere ancora il testo, io voglio fare un'altra domanda. E ascoltatemi che questa domanda che io farò ha un senso. Voi sapete il significato del vostro nome? Sì?
Sapete? Tu sai, Nicolas, il significato del tuo nome? Carol, sai il significato del tuo nome? Ana, non hai mai sentito? Omar, sai il tuo? Dove è Flavio? Ah, però. Pasta Alex, tu sai il significato del tuo nome? Ragazzi, il nome porta un significato, porta una identità. Vi dirò alcuni significati. Nicolas ha l'origine greca e significa vittoria del popolo. Caroline, Carol, ha origine tedesca e significa donna forte, libera. Anna c'è origine ebraica e significa grazia, favore di Dio. Omar, origine araba, significa vita, lunga vita. E Pasta Alex, origine greca, da Alexandros, significa difensori dell'uomo, protettori. Ma ora vado più in profondità con questi nomi. Nicolas, se il tuo nome è Vittoria, allora in Cristo tu non combatti per vincere. Tu combatti già da un vincitore. Amen. Carol, se il tuo nome è forza e libertà, allora in Cristo tu sei stata liberata davvero. Anna, il tuo nome è grazia. Allora la grazia di Dio è sopra la tua vita. Amen. Omar, se il tuo nome è vita, allora in Cristo tu non sopravvivi, ma tu hai pienezza di vita in Dio. Amen. E Pasta Alex, il tuo nome è difensore. Allora Dio ti ha chiamato a proteggere, a guidare e custodire vite nel regno. E tu stai onorando quello che Dio ti ha chiamato a fare, il nome che Lui ti ha dato. Amen? Forse i tuoi genitori probabilmente neanche sapevano, ma hanno già dato questa parola su di te. E io so quanto tu onori quello che il Signore ha dato nelle tue mani. Io ti onoro stamattina, amore mio, perché tu sei un pastore con il cuore del Signore. Amen, ragazzi. Adesso diciamo tutti insieme, ma con forza, ragazzi, svegliatevi. Io ho un'identità in Cristo. Io non sono quello che il passato dice. Io sono quello che Dio dice. Amen, amen e amen. Ma vi racconto adesso, arriviamo alla storia, che c'è stato un uomo nella Bibbia che non aveva un nome, che però che non portava un bel significato. Anzi, era un significato brutto. Non so quanti conoscono la storia di Jabes. Il testo che leggeremo insieme, io vi chiedo di aprire le vostre Bibbie. Se non avete portato le vostre Bibbie sarà proiettato, quindi non prendete il cellulare.
Anzi, spegnete il cellulare per non distrarvi e leggeremo questo testo. Prima Croniche 4, verso 9 e 10. 4, 9 e 10. Ci siete? Puoi proiettare, Elisa, per favore. La parola dice così: Iabis fu più onorato dei suoi fratelli. Sua madre lo aveva chiamato Iabis perché diceva: l'ho partorito con dolore. Iabis invocò l'Iddio di Israele dicendo: oh, se tu mi benedicessi e allargassi i miei confini, e se la tua mano fosse con me, e se tu mi preservassi dal male, in modo che io non debba soffrire. E Dio concesse quello che aveva chiesto. Uau! Questa è la preghiera che Dio ha risposto. Perché è questo che dice la parola. Dio ha concesso quello che lui aveva chiesto. In che parte della storia della Bibbia siamo qui? Siamo nel libro di Prima Croniche, che dal capitolo 1 al capitolo 9 è una lista di nomi, chiamata genealogia. A chi piace leggere le genealogie nella parola di Dio? Quante volte diciamo, no, ma non ha senso leggere tutti questi nomi. E tante volte sono quei capitoli che passiamo, diamo solo un'occhiata e giriamo la pagina. Perché dici, ma a cosa mi serve tutti questi nomi? Però, in mezzo a una lista di nomi, in mezzo a centinaia di nomi, questo nome è evidenziato. Qui abbiamo la storia di un uomo della tribù di Giuda. E quando lui nasce, sua madre gli dà un nome che significa dolore, sofferenza. E questo uomo è segnato da questo nome. E nel contesto di Israele, il nome è molto più di una semplice nomenclatura sonora, bella, ma porta un messaggio, porta una storia, porta un'identità, porta anche una sentenza. In questo caso, una condanna. Pensate voi essere chiamato durante tutta la tua vita. Dolore, vieni qua. Dolore, fai questo. Dolore, fai quell'altro. Questo era il contesto di Iabis. Però in una lista genealogica della tribù di Giuda, che solo in questa ha 44 nomi, solo della sua tribù, Iabis si distingue tra i suoi fratelli come il più onorato, il più nobile, sebbene abbia ricevuto un nome così brutto, difficile, complesso, perché questo nome segnava la sofferenza della sua madre. Però, non rassegnato a questo e desideroso di vedere un nuovo futuro, Iabis prende una decisione. Non si è conformato con questo. E la decisione che lui prende è di pregare al riguardo, di presentarsi a Dio e chiedere di cambiare la sua sorte e generare una nuova stagione nella sua vita. Ele desiderava più benedizioni da Dio, voleva più influenza nella sua generazione, voleva la presenza di Dio con lui, voleva protezione divina sulla sua vita e la Bibbia dice che Dio esaudì la richiesta di Iabis. Ragazzi, questa vita ci ispira
a non conformarti al caos, a non accettare passivamente la sconfitta, a volte la decadenza, a non essere una proiezione, per esempio, dal dolore dei nostri genitori. Noi non dobbiamo portare per tutta la vita una condanna o un passato o un fallimento. Questo ci mostra che Dio è potente per cambiare la nostra storia, per cambiare il corso della nostra vita, per intervenire onde abbiamo bisogno. E questo ci mostra anche che il nostro passato non determina il nostro futuro in Dio. Amen? Tu credi in questo? Amen. Io credo, io ho vissuto, continuo a vivere e non smetterò mai di raccontare queste cose. Quindi, tornando al testo, Dio perché Dio? Perché sappiamo che la Bibbia è la parola scritta dagli uomini, ispirata da Dio. Quindi, mentre il cronista, non so se è così che si dice in italiano, scriveva tutti quei nomi, Dio ha detto fermati per parlare solo di uno. E perché Dio ha fatto questo? Perché questo uomo ha fatto una preghiera diversa. E questo ha attirato l'attenzione di Dio, del Signore, in mezzo a tutta quella gente. Riuscite a immaginare? Io mi piace fantasiare un po', entrare nella Bibbia e iniziare a immaginare come erano le cose. E io immagino questo. Quindi questo giovane desiderava vivere oltre i limiti e voleva di più da Dio e di più anche per Dio, compreendendo che le risorse di Dio sono illimitate. E quello che vediamo saranno questi 4 punti della sua preghiera. Qual è il primo punto della preghiera di Jabes? È quando lui dice così: oh, se tu mi benedicessi. Attenzione qui, ragazzi. Jabes non dice: Signore, dammi benedizioni. Lui dice: benedicimi. Se tu mi benedicessi. E c'è una differenza enorme in questa cosa. Biblicamente, benedire o benedizione, dall'ebraico barak, significa chiedere la benedizione di Dio su ogni area della vita. Non materiali, ma anche spirituali, anche relazionali, anche ministeriali. Significa chiedere un favore soprannaturale. Ossia, non chiediamo cose che possiamo ottenere con i nostri sforzi. Chiediamo quello che è soprannaturale, che viene dal Signore. Però la cosa bellissima, quando studiamo su questo, quando stiamo gridando per benedizioni, stiamo cercando la bontà del Signore. E solo Dio deve conoscere quali sono e concederci. E la parola dice in Proverbio 10:22, che si riferisce a queste ricchezze che riceviamo da Dio, che la benedizione del Signore è il fondamento della vera ricchezza, perché non porta né dolori né affanno. Quindi, qui possiamo notare un aspetto della ricchezza di Jabes, che è quale? Lui non sapeva qual era. Quando chiediamo la benedizione del Signore, noi non sappiamo cos'è. Perché non possiamo determinare. Se stiamo chiedendo, Signore, benedicimi, noi ci stiamo lanciando completamente al suo favore, nelle sue mani. Perché le benedizioni del Signore, noi non sappiamo cosa accadrà, quando accadrà, come accadrà. Ma noi possiamo fidarci che abbiamo un Dio che ha piacere in benedirci.
Quindi, quando Jabes ha chiesto benedicimi, Signore, lui non ha detto dammi questo, dammi quell'altro, no? Lui ha dichiarato, io mi fido di te, io mi fido di quello che tu hai per me e io voglio il tuo favore. Quindi la richiesta di Jabes significa una fiducia radicale nel piano di Dio, dove egli cerca ciò che Dio desidera per lui, piuttosto che guadagni materialistici. Jabes sta dicendo, Signore, io non voglio quello che è nelle tue mani, io voglio stare nelle tue mani. Quando cerchiamo la benedizione di Dio come valori principali per la nostra vita, ci stiamo gettando con tutto il cuore nel fiume della volontà, del potere e dello scopo di Dio per noi. Tutti gli altri bisogni diventano secondari rispetto a ciò che vogliamo veramente. Restare totalmente immersi in ciò che Dio cerca di fare in noi, attraverso di noi, intorno a noi. Perché? Perché è per la sua gloria. Amen, Chiesa? Ragazzi, la presenza di Dio vale più di qualsiasi benedizione di Dio per noi. Dio è già la nostra benedizione. Avere la presenza è la più grande benedizione che possiamo avere. Vi rendete conto di questo? Quello che ha creato tutto, l'onnipresente, l'onnipotente, l'onnisciente, sceglie di dimorare dentro di noi e di concederci in ogni momento la sua presenza. Abbiamo questo accesso libero. Ragazzi, come noi stiamo nell'anno Empower di potenziamento, di dichiarare, quando sarò io a predicare, vi dico già, abituatevi, perché noi dichiareremo le cose insieme, amen? Noi dobbiamo vivere queste cose nella pratica, anche come chiesa, anche insieme, ok? E riguardo a questo punto della preghiera di Jabes, io vorrei fare una dichiarazione con voi. Penso che Elisa metterà qui, progetterà qui, ma è questo che io vorrei che tutti dichiariamo insieme. Signore, voglio stare nelle tue mani, io voglio te. Possiamo dichiarare questo? Signore, voglio stare nelle tue mani, io voglio te. Amen. Amen, amen, amen. Secondo punto della preghiera di Jabes, la preghiera che Dio risponde, ragazzi. È questo che dice la Bibbia. Lui ha chiesto al Signore, allarga i miei confini. Cosa vuol dire questo? Non so quante volte avete letto questo passo della Bibbia, ma allarga i miei confini. Qual è il significato di questo? Prima di tutto, ragazzi, questo non è un desiderio egoista di ricchezza. Nel contesto biblico, allargare i confini significava aumentare il territorio. E terra significa lavoro, responsabilità, frutti. Allargare i confini dall'ebraico rashav gevul significa più influenza, più opportunità, più servizio. Non è più terra per avere più proprietà. Ma la preghiera di Jabes chiede a Dio, riflette il suo desiderio
di aumentare l'influenza, la responsabilità, l'obiettivo di avere un impatto significativo sull'allineamento con lo scopo di Dio. Jabes está dizendo: Signore, rendi-me utile. Signore, dá-me più responsabilità per servirti meglio. È una preghiera di chi non vuole stagnare, di chi vuole crescere, di chi vuole portare frutti per il regno. Non rimanere fermo, non rimanere conformato a dove è arrivata la tua influenza fino ad oggi. Questo uomo non vuole vivere entro una limitazione, una prigione, forse non geografica, ma emotiva e spirituale. Efesini capítulo 3, verso 19, dice che tu puoi godere di qualcosa di così grande, così limitato, umanamente parlando, che Dio ha molto di più. C'è questo nella parola del Signore. Tu puoi conoscere, sperimentare e essere riempito di tutta la pienezza di Dio. È questo che la parola dice. E se pensa che questo sia impossibile, la scrittura stessa dice: ora a colui che può fare infinitamente di più di quanto chiediamo o pensiamo, secondo la potenza che opera in noi. È la parola che dice che Dio può fare infinitamente di più. Però tante volte le nostre preghiere, il nostro sguardo sono nelle cose. Ma dobbiamo puntare i nostri occhi a un scopo, a un piano, il piano che il Signore ha per noi. Quindi non permettere che le limitazioni che ti circondano, quel non posso, non lo farò, non riesco, non realizzo. Dobbiamo uscire da questo, ragazzi. Dobbiamo chiedere a Dio più influenza, di allargare il nostro territorio, di aumentare i nostri confini, strategie per raggiungere i parenti, per raggiungere i vicini. È questo che parla: Signore, allarga i miei confini. Chiede al Signore: allarga la mia visione, allarga il territorio, allarga il mio ministero, i miei orizzonti. Non voglio rimanere qui limitato. Aiutami ad essere una benedizione maggiore per il mondo, fare la differenza. Come dice Elaine, tutti vogliono cambiare il mondo, ma nessuno vuole lavare i piatti. Dove iniziamo il cambiamento del mondo? Dentro la nostra casa, intorno a noi, nel nostro lavoro. Se ognuno fa una cosa semplice, vediamo risultati. Sapete, ragazzi, alcuni sanno che io sto adesso finendo la formazione di counselor. Io non so mai come si dice questa cosa, perché sto facendo anche in portoghese. E una cosa che io sto imparando tanto e che è una delle domande che faccio ai miei clienti, pazienti, quando portano le situazioni e le difficoltà. La domanda è: qual è il passo più piccolo, la cosa più semplice che tu puoi fare per cambiare questa situazione? Perché a volte immaginiamo, non so, io voglio cambiare questa città, io voglio conquistare, noi siamo qui per conquistare Bergamo. Però vediamo tutto questo e diciamo è impossibile. Ma qual è la cosa, il passo più semplice che tu puoi fare nel tuo quotidiano, nella tua settimana, nella tua giornata? Non sappiamo? Non sappiamo. La parola dice che non sappiamo neanche pregare come conviene. Perché? Perché abbiamo bisogno di chiedere al Signore. Noi
dobbiamo capire che noi dobbiamo dipendere da Lui per ogni cosa. Anche per chiedere, aumenta i miei confini. Ragazzi, in questo tempo che noi stiamo cercando un nuovo locale, un mese è già passato, ragazzi, mancano 5. Tu ci stai muovendo come chiesa anche per questo? Sei insieme a questo? Ragazzi, quando noi chiediamo, Signore, allarga lo spazio della chiesa, cosa stiamo chiedendo al Signore? Lavoro, ragazzi. Più lavoro. Più persone da curare. È questo che porta un locale più grande. È questo che porterà. Ma perché vogliamo? Perché il Signore ci ha chiamato per portare il suo amore in questa città. Signore, aumenta i nostri confini. Non vogliamo più restare qui in un sotto seminterrato. No? Aumenta i nostri confini, Signore. Noi stiamo chiedendo questo per i nostri piaceri? Certo di no. Sarebbe molto più facile restare qui, ragazzi. Vi garantisco questo. Sarebbe molto più semplice. Per noi sarebbe molto più semplice. Perché non so quanti conoscono il nostro quotidiano. Ma Pastor Alex lavora 8 ore al giorno. Io studio, faccio dei lavoretti qui e lì. Quindi noi abbiamo una vita piena anche di impegni. Ma noi vogliamo di più. Vogliamo più servizio, sì, per il Signore, perché è per questo che Lui ci ha chiamato qui. Questo è il nostro scopo. E è questo che noi vogliamo onorare. Quindi potevamo restare comodi. Ma no. Il Signore ci ha chiamato a conquistare un territorio. Noi abbiamo messo i piedi nell'acqua, amen? Amen? Abbiamo messo i piedi. Il tempo sta passando e noi continuiamo a credere, a cercare e capire che il Signore ci darà questo nuovo locale. Perché noi siamo nelle sue mani. Amen? Dichiariamo insieme adesso per quanto riguarda aumento del nostro territorio. Signore, rendimi utile, dammi più responsabilità per servirti meglio. Tu sei coraggioso al punto di dichiarare questo e chiedere questo al Signore? È la preghiera che Dio risponde, ragazzi. Io vi lascio proprio chiaro questo per poi non vi dire, adesso ho tanto da fare. Questa è la preghiera che Dio risponde. Possiamo dichiarare insieme? Quindi dichiariamo. Signore, rendimi utile, dammi più responsabilità per servirti meglio. Amen. Terzo punto di questa preghiera che Dio risponde. La tua mano sia con me. La tua mano sia con me significa la presenza. La vera forza per agire, portare frutti, maturità spirituali. La tua mano con me. Jabes riconosce, senza di te non posso nulla. Signore, voglio la tua presenza, la tua guida costante nella mia vita, nella chiesa e nelle decisioni importanti. Io non basto a me stesso. Ho bisogno di te, Signore, per ogni passo. Jabes non confida nella propria forza, non confida nella sua esperienza, non si affida alla sua esperienza, alla sua capacità, alla propria spiritualità, nella sua conoscenza. Lui non si fida di questa cosa. Lui chiede la presenza costante di Dio. Salmos 127 dice così: se il Signore non costruisce la casa, invano si affaticano i costruttori. Se il Signore non costruisce, è inutile.
E Abis dice, Signore, se tu non sei con me, io mi fermo. Questo vuol dire, sia su di me la tua mano. La mano del Signore su di noi, è Lui che ci guida, è la sua presenza. Questo vuol dire dipendenza totale. E Dio risponde a chi riconosce che deve dipendere da Lui. Non se siamo autosufficienti, se pensiamo che sappiamo le cose. Fu per questo che di fronte al peccato e alla ribellione della nazione, Dio disse a Mosè, vi ricordate di questo passo? Guarda Mosè, io manterrò la mia promessa. Porterò questo popolo nella terra promessa. Incaricherò un angelo di guidarvi nella terra promessa. Vi darò vittoria su tutti i nemici. Vi darò tutto ciò che ho promesso. Vi ricordate di questo? Ma cosa Dio ha detto? Ma la mia presenza non andrà con voi. Ragazzi, io ho un timore da questo testo. Ieri, dopo che ho finito la sera, mi sono seduta davanti a Pastor Alex, ho iniziato a predicare un po' per lui, tutto quello che il Signore mi aveva parlato, e io ogni volta che leggo questo, io piango. Quando io sono lì nel mio tempo che mi ricordo di questo, perché, Signore, se la tua presenza non è con me, io non vado da nessuna parte. Noi non ci muoviamo. Questo è un principio che abbiamo a casa nostra. Se il Signore non si muove, noi non facciamo nulla. Se il Signore non parla, noi non prendiamo decisioni. Non posso neanche immaginare un giorno che il Signore possa dire io non sarò con voi. No, io prefiro non esistere. E Mosè risponde cosa al Signore? Signore, se la tua presenza non va con noi, non farci partire da questo luogo, perché l'angelo è buono, ma non è sufficiente. La terra promessa è buona, ma non è sufficiente. Una vittoria o molte vittorie sui nemici sono importanti, ma non sono sufficienti. Ciò di cui abbiamo bisogno è la tua presenza. La tua presenza. Abbiamo bisogno che la mano del Signore sia su di noi. Amém? L'Apostolo Paolo dice in 2 Corinzi 3, verso 4 e 6, che la nostra sufficienza viene da Dio. Quindi ciò di cui abbiamo più bisogno, ciò di cui più necessito è la presenza di Dio. Non è altra cosa. Possiamo fare un'altra dichiarazione insieme, con l'autorità che il Signore ci ha dato? Dichiariamo insieme, io dipendo da Dio, la mia vita è nelle tue mani. Signore, se tu non sei con me, io mi fermo. Siete coraggiosi da dichiarare questo con fede? Dichiariamo. Torna uno. Io dipendo da Dio. La mia vita è nelle tue mani. Signore, se tu non sei con me, io mi fermo. Amém. E per ultimo punto della preghiera di Abis. Preservami dal male. Protezione dal male. Ebraico miha. Significa preservazione da ostacoli, malattie, inganni, afflizioni. Qui vediamo l'umiltà. Abis non si presenta come forte, come invincibile, ma come vulnerabile e chiede protezione, liberazione, custodia divina. Questa è una preghiera umile che riconosce che solo Dio può custodire
custodire il mio cuore, custodire la mia famiglia, custodire il mio futuro. È solo Lui che può proteggerci. Noi non possiamo nulla. Tante volte pensiamo che abbiamo controllo su qualsiasi cosa, non abbiamo controllo di nulla. Come ho già fatto una volta, penso qui, di prendere il respiro. Possiamo controllare questo, prendiamo il respiro. Per quanto tempo riusciamo a controllare? È falso questo, ragazzi. Noi non abbiamo il controllo. Se non è il Signore che ci protegge. Prima Tessalonicesi 3:3. Il Signore è fedele, Ele vi rafforzerà e vi proteggerà dal maligno. Jabes dice, proteggimi, perché lui sapeva, ci sono battaglie invisibili, attacchi silenziosi, ci sono cose che lui non poteva controllare e allora si arrende alla protezione di Dio. E questa è una chiave potente. Dio protegge chi riconosce di aver bisogno di protezione. E lui finisce, preservami dal male in modo che io non debba soffrire. Allora, quando lui dice, c'è una versione che dice anche non mi venga afflizioni, quando lui ha iniziato questa preghiera, ragazzi, vi ricordate che lui aveva un nome che portava una condanna. Lui stava dicendo al Signore, il mio nome porta questa eredità, questa condanna, perché in mezzo a molti dolori, molta sofferenza, molta angoscia, forse il rischio della propria morte, lo diede alla luce. E questo era un stigma che lui portava. Ma lui decise davanti al Signore, Dio, non voglio che tutto questo peso di questo nome venga su di me. Quindi, Dio, liberami da questa afflizione in modo che io non debba soffrire. Ha chiesto liberazione, che io non debba soffrire quello che il mio nome porta. Che io non debba soffrire quello che mi hanno ripetuto per tutta la vita. Liberami, Signore, da questa afflizione. Cosa tu hai chiesto a Dio? Cosa chiediamo a Dio? Tante volte chiediamo a Dio successo, proiezione, riconoscimento, ricchezza, potere. Ma questo uomo ha chiesto al Signore, Signore, allontana da me il male, proteggimi. Tieni, Signore, il nemico lontano da me, dalla mia vita. Questa è stata la sua scelta. Questa è stata la sua preghiera. Proteggimi, Signore, e liberami da questa condanna di sofferenza. Se lui è arrivato dal Signore, lui conosceva il Dio in cui lui credeva. Possiamo dichiarare insieme chiedendo la protezione del Signore? Dichiareremo, Signore, proteggimi, preservami, custodisci la mia famiglia, la Chiesa e ogni progetto sia nelle tue mani. È qua? Signore, proteggimi, preservami, custodisci la mia famiglia, la Chiesa e ogni progetto nelle tue mani. Amen. Amen, ragazzi. E per concludere, la Bibbia dice che Dio gli concesse ciò che gli aveva chiesto. Ossia, tutto da questa preghiera il Signore ha risposto. Perché? Perché Dio ha risposto questa preghiera, ragazzi? Perché Jabes cercò Dio, non le cose.
desiderò servire, desiderò avere influenza, influenzare, non accumulare. Riconobbe la sua dipendenza e si umilhò davanti al Signore. Dio risponde quando siamo in linea con Lui. Dio esaudisce le preghiere allineate al suo cuore. Queste sono le preghiere che Dio risponde. Vi ho svelato stamattina, si può dire? Dove è Simo? Perché io possa guardare e dire, è questo che si dice? Io vi chiedo di alzarvi. Quindi ragazzi, Dio trasforma il dolore in benedizioni e ci dà autorità per dichiarare vita, per dichiarare crescita, per dichiarare espansione, per dichiarare maturità. Amen? Come va la podatura? Perché per arrivare alla maturità, per portare i frutti, settimana scorsa abbiamo imparato dalla podatura radicale. Potatura. Vero? Grazie, Pasto. Bravo. Bravo. Tutto è un processo. Andare a questo nuovo luogo, allargare i nostri confini. Come va il nostro processo? Quali sono le preghiere che stiamo facendo davanti al Signore? E come Chiesa in questo anno di autorità e potenziamento che siamo nel 2026, in questo anno, non possiamo dimenticare, ragazzi, che le parole che pronunciamo hanno un'autorità. Le cose che dichiariamo sulla nostra vita, sulle persone che sono intorno a noi, sui nostri figli, hanno potenza. Cosa tu stai dichiarando? Cosa tu stai chiedendo a Dio? Chi non ha figlio ancora, io vi consiglio sempre, quando scegliete di avere, di cercare il significato del nome prima di dare il nome. Io ho fatto questo per le mie figlie. Gloria a Dio, avevo già la conoscenza. Quindi ragazzi, quando diciamo io sono benedetto, noi stiamo dichiarando vita. Quando noi diciamo io sono protetto, stiamo attivando la protezione di Dio. Noi non siamo solo destinatari, noi siamo co-creatori con il Signore, perché Lui ci ha dato questa autorità. Noi proclameremo insieme, per finire, una dichiarazione con le parole che saranno allineate con Dio, con quello che abbiamo imparato oggi. Di espandere i nostri confini, di aprire una nuova stagione, di rivelare il potenziale che Dio ha messo dentro di ognuno di noi. Amen. E Elisa proietterà qui le ultime dichiarazioni che faremo insieme e poi io vorrei pregare anche per la Chiesa, per voi. Sapete ragazzi che ieri io raccontavo a Pastor Alex come questa preghiera di Jabes ha segnato la mia vita all'inizio della mia conversione. Io avevo ancora solo Duda, non avevo ancora Giulia, è stato proprio nei primi anni, e la mia life leader ha condiviso con me un libro che parlava della preghiera di Jabes. È bellissimo perché lei è una delle mie migliori amiche fino ad oggi e io ringrazio così tanto la sua vita. Lei si chiama Flavia, perché lei mi ha insegnato alcune cose che fino ad oggi risuonano ancora nella mia vita e nel mio cuore. E da 2 o 3 settimane ho iniziato a ricordare della preghiera di Jabes. E io mi ricordavo quando io andavo al lavoro, io andavo in pullman, quando avevo solo Duda, non avevo ancora, avevamo solo una macchina. E io andavo in pullman. E questo è stata una benedizione all'inizio della mia conversione, perché io mangiavo la parola.
Io mangiavo i libri che parlavano di Dio. E io mi ricordo, come se fosse ieri, quando ho imparato questa preghiera, e che ogni mattina io entravo nel pullman e io mi ricordo quando il pullman faceva una curva, che era il momento che io iniziavo a pregare questa preghiera e a dire: Signore, benedicimi, aumenta il mio territorio, che sia su di me la tua mano per proteggermi del male e perché su di me non mi venga afflizioni. I ragazzi, questo sono più di 15 anni passati. E ieri io piangevo insieme a Pastor Alex, vedendo tutto quello che il Signore ha fatto nella nostra vita fino a qui. Cose che non abbiamo mai immaginato, che non c'entra nulla con benedizioni materiali. Anzi, abbiamo lasciato tutto quello che il Signore ci aveva già dato. Ma non c'è nulla di più prezioso che la presenza del Signore. Non c'è nulla di più prezioso nella nostra vita che avere questo rapporto con Lui, di voler condividere la sua parola. Ragazzi, io posso testimoniare nella mia vita che il Signore ha risposto a questa preghiera per noi. Anche se quando io ho fatto, neanche immaginavo cosa potrebbe succedere. Ma io pregavo così con tanta fede, perché io dicevo, la parola dice che il Signore risponde a questa preghiera. Ragazzi, io non sapevo che benedizioni io stavo chiedendo al Signore. Non so, forse in quel tempo io pensavo in una promozione nella banca dove io lavoravo. Probabilmente che io pensavo a questo. Di questo non mi ricordo di altre cose, di questo no. Però forse in quel tempo io pensavo, Signore mi benedice, io pensavo a queste cose. Ad avere una macchina che non avevo. E ragazzi, la risposta del Signore, come abbiamo letto in quel versetto di Corinzi, è stato infinitamente di più di quello che potevamo immaginare. E questo anno abbiamo compiuto, questa settimana abbiamo compiuto 8 anni del nostro sì, 7 anni che siamo arrivati in Italia. E è questo, ragazzi, il Signore risponde. Proclamiamo adesso com autorità, Chiesa, questo nuovo tempo sulla nostra vita, sulla Chiesa. È qua già? Dichiariamo. Io ho una identità in Cristo. Io non sono quello che il passato dice. Io sono quello che Dio dice. Io sono benedetto, protetto, guidato dalla mano di Dio. Dio está allargando i miei confini, portando prosperità spirituale e materiale e un nuovo locale per la Chiesa. Amém. Io cammino nella maturità, nella pienezza della sua grazia. Nel nome di Gesù. Amém. Amém, ragazzi. Alzate le mani ancora e facciamo una ultima preghiera per chiudere questo tempo. Signore, noi ti ringraziamo. Noi ti ringraziamo, Signore, perché sappiamo che la tua presenza è qui, è con noi, è insieme a noi, Signore. È dentro noi, Signore, la presenza preziosa del tuo Spirito Santo, Signore. E questa mattina, come Chiesa, Signore, noi ti chiediamo, papà, benedici ogni vita che è qua. Benedici questa Chiesa, Signore. Benedici questa città, Signore. Benedici questa provincia. Benedici l'Italia, Signore. La tua benedizione, Signore, come abbiamo imparato. Tu lo sai quali sono, come sono, quando saranno, Signore.
Ma noi dichiariamo, papà, che la nostra fiducia è in te. Noi dichiariamo, Signore, che noi non ci muoveremo, Signore, se tu non sei insieme a noi. Allarga i nostri confini, Signore. Aumenta la nostra influenza, Signore, in questa città, nei nostri lavori, Signore. Aumenta la nostra influenza, Signore. Insegna-ci a lavorare per te com eccellenza, Signore. Noi dichiariamo che siamo nelle tue mani, Signore. Sia su di noi la tua mano, Signore. Proteggiti, Signore, dal male. Noi non soffriremo afflizioni, Signore, perché in te confidiamo, perché la nostra fiducia è in te, Signore. Noi riconosciamo la tua autorità. Noi ci sottomettiamo alla tua autorità, Signore. Noi riconosciamo che abbiamo bisogno di te per ogni cosa, perché senza di te, Gesù, non possiamo fare nulla. Ti ringraziamo per questa mattina, Signore. Ti ringraziamo per la ricchezza che c'è nella tua parola, che porta vita, Signore, che porta salvezza, che porta trasformazioni, Signore. E noi dichiariamo come Chiesa, Signore, che da oggi nostre preghiere saranno cambiate ancora di più, Signore, ancora di più allineate alla tua volontà, Signore, nel nome potente di Gesù. Amen, amen. Amen, Chiesa. Una buona domenica a tutti, una buona settimana. Ci vediamo martedì alle 6:30. Continuiamo il nostro digiuno. E Dio vi benedica. Adesso potete mangiare. Siete liberi.